La quinta corsa dall'Arcoveggio è un confronto a reclamare per cavalli di 5 anni ed oltre. Sono in 9 al via dopo il forfait di Bora La Torre, scende dal 6 al 5 Brigante Risaia e l'autostart inizia a muoversi all'1 Banca Italia San Luca Lovera, 2 End of West Maurizio Visco, 3 Elfo LZ Lorenzo Baldi, 4 Demetra JVS Giuseppe Ferrante, 6 Brigante Risaia Vincenzo Piscoglio dell'Annunziata, seconda fila 7 Doritos B Riccardo Pezzatini, 8 Biscuit del Nord Enrico Bellei, 9 Donatello Giorgio Cassani, 10 Elchier F Manuel Pistone. Problema in fase di allineamento per End of West, che parte come se fosse in terza fila. E si va con la velocità iniziale da parte di Demetra JVS che prende l'iniziativa. All'esterno Brigante Risaia, Demetra al comando, Brigante all'esterno, poi Elfo LZ, mentre ci sono schermaglie tattiche tra i due più attesi, ovvero Biscuit del Nord ed Elchier F, che sono uno accanto all'altro sulla prima curva. 200 metri in 14,3, insiste Brigante Risaia all'attacco di Demetra JVS, che non vorrebbe dar strada, ma vista l'eccessiva spesa, a questo punto lascia passare 28,6 siderali 400 metri iniziali. Brigante Risaia al comando, di fuori Elfo LZ, in corda Demetra JVS, rimane in seconda pariglia Elchier F, che alla fine è riuscito a scavalcare Biscuit del Nord dopo 600 metri passati in 44. Brigante Risaia in vantaggio su Demetra, di fuori Elfo LZ che prova ad avanzare, in seconda pariglia c'è Elchier F, si muove in terza ruota Biscuit del Nord che prova ad aggirare il gruppo. 58,9 la metagara siderale sul piede dell'1,13,5. Demetra JVS ha perso contatto da Brigante Risaia, che è ancora in vantaggio, ma vede arrivare al suo esterno la Saguam di Biscuit del Nord, il chilometro in 1,13,8. Biscuit del Nord si avvicina, Brigante Risaia rifiata in scia, attende l'arrivo degli avversari per rispostare Enrico Bellei, si muove Elchier F, passa Biscuit del Nord nei confronti di Brigante Risaia che è stanco per lo strappo iniziale. Elchier F prova ad avvicinarsi ai primi, Biscuit del Nord in vantaggio, Brigante Risaia che non la fa ancora scendere allo steccato. Elchier F in terza posizione, poi Doritos B a largo di tutti che viene a far l'arrivo. Biscuit del Nord è in vantaggio e ha un vantaggio incolmabile per i rivali, vince Biscuit del Nord nel finale, mentre per il secondo posto Elchier F beffa all'interno Brigante Risaia. 33 ad arrivare, 1,14,2 il ragguaglio cronometrico per la vittoria di Biscuit del Nord. Enrico Bellei per il training e la proprietà di Mario Natinchi. Vittoria della 8 anni da Mago d'Amore, che ritorna sui suoi migliori motivi, la forma sicuramente non mancava e oggi lo fa vedere in pista, vince nettamente. Elchier F è secondo, al terzo finisce Brigante Risaia.